Ferragosto, cosa si fa? Si sta qui, ci sono i fuochi in prato, quindi si, si vanno a vedere quelli. In spiaggia perché sto andando a prendere un treno per andare al Lido di Venezia. E quindi, che è un bel posto perché non c'è quasi mai nessuno. È uno dei pochi posti dell'Adriatico dove si sta bene a Ferragosto. Quindi è abbastanza comunque tradizionale. Molto tradizionale, è 25 anni che faccio il Ferragosto al Lido. Ferragosto, cosa farà? Non faccio niente, si mangia e basta. Quindi grigliata? Brava. Io ho approfittato per fare una gita fuori porta, veniamo da Cremona e sono con la mia amica a visitare questa bellissima città. Perché avete scelto Padova? Perché in realtà io non la conoscevo, non c'ero mai stata e ne ho sentito parlare, allora ho deciso così. Tirando le somme le piace? Molto, tantissimo, sì sì, culturalmente è una bella città, vivibilissima, alla portata per visitare un sacco di cose, no, molto bella. Lo passerete a casa con amici o... Sì, coi figli, se vengono, altrimenti sì, sono a casa anche i figli, sì. Andremo in cascina con la famiglia. Quindi una grigliata? Sì, una grigliata, sì. Faremo una grigliata in compagnia. Passeremo così il Ferragosto, in mezzo al verde, alla natura. Starò qui a Padova, in villeggiatura, Tu sei un turista qua a Padova, perché hai scelto Padova? perché non c'ero mai stato e volevo approfittare di quest'estate per visitarla. E come la trovi? Molto bella, molto interessante, piena di storia, di cose affascinanti da vedere. E se ti posso consigliare, domani sera ci saranno anche i fuochi in prato qua, che sono tradizionali. Perfetto, allora ci sarò.